che zucche sorella che zucche sorella ti piacciono queste zuccole minchia guarda che guarda che roba, guarda che roba, guarda che roba, madonna, sei eccitata porcola, guarda che zucche che sbatte sul cazzo, che merda guarda, sciuca, ti piacciono le zucche di Bersucs, anche qui che ha preso freddo quello, no è che gli ho sollecitati un po', no è che gli ho sollecitati un po', che zucche, che zucche, che era il tuo sogno avere un uomo con te, mi piace per le tette Piero, tutta la sera così, tutta la sera così, tutta la sera così, tutta la sera così, l'ha detto eh, madonna che bello, il ciclope, il ciclope con la tetta solo, il ciclope, il monotetta, vergognati, ecco la, I find a new boobs, a new boobs, che mona, stiamo in backstage con Magician e Telepass, Telepass, numero uno, Telepass, sta attento che ti sarà una brutta di video, il nostro Telepass, il nostro Telepass, il nostro Telepass, il nostro Telepass, no basta, non posso più, il nostro Telepass se l'è di Poison, perché quando la vedi ti asciassi a sbarra, capi? Esatto Oh, oh Balu, che ha fatto tutto? Guido Guido Umu Festival 2011 Si beve niente qua? L'Uomo Festival, si beve niente? No, non si beve niente Si è andata a cambiare 8 mesi a chitarra adesso Tipo Buon ciolno! Buon ciolno! Guarda che prelibatezze! Finitele! Wow! E' perchè hanno messo Lady Ford per l'ingrasso! Io ne voglio una al pane, guarda! Questo è pecorino buonissimo! Guarda che paninetto che si fa! Guarda con una mano paninetto così guarda hai visto? Mettimi sopra qualcosa per piacere Una spacchiazza della Lady Ford Con la crosta anche buonissima Ahhhh Luca questa è buonissima Guarda che schifo! Zucca guarda che merda! Ah no, nato merda Ahahahah Che zemagna Cosa mangiano? Cosa mangiano? Un po' di spacchio così Pane e spacchio Si adesso chiedo un po' di gente Pane e spacchio Anche la di Foglio Hai preso pane e spacchio questa sera? Cosa? Mimmmmm Com'è? Buono Buono? Delicioso Ah Awesome E' una mamma di castle! Com'è qua l'home festival? Male? Ah Gio, come ti stai trovando qua? Bene! Guarda si, l'organizzazione... Mira, mira! Tanti che ha la torta, esatto! Male che torta! Male che torta! Eh, fatti per due! Sei di spacchio? Come va? Bene! Bene, grazie! Io ce la torta eh! Vai bella! We are ready to go on the home fucking festival stage Vi umidificerò l'anno tonight for everybody! Vai belli! A tutti gli abitanti... Bene, grazie! Siamo pronti! Bene, grazie a tutti! E' una mamma! E' una mamma! Esatto! E' una mamma! E' una mamma! E' una mamma! Autore dei sorrisi